Forse è la prima volta che ho la maglia dritta Ciao a tutti, io sono Fedro, questo è eTrip Mi è venuto in mente, non so per quale strano motivo Di avere un account Facebook sospeso dal 2014 circa E ho fatto l'errore di leggere i vecchi post Ma prima voglio aprire una parentesi E dire una cosa a tutte quelle persone che pubblicano solo post su cani e gatti Io amo gli animali, come sapete Ma avete rotto il c***o Cioè, secondo voi, noi ai tempi pubblicavamo robe su gattini Oppure, che ne so, scrivere nella bacheca pubblica un messaggio diretto per qualcuno senza taggarlo Non si può essere così dementi Ah, comunque se volete scrivere direttamente a qualcuno usate Messenger Non la bacheca pubblica Perché lì tutti possono leggere tutto Addirittura se non avete messo nella privacy solo amici Chiunque può leggere quello che avete scritto nella bacheca A meno che non vogliate proprio questo Qua ci eravamo messi tutti d'accordo e rispondevamo tutti uguale Vabbè, questo potremmo farlo anche adesso Ho notato che ultimamente, più del solito, va di moda iscriversi a pagine a caso assurde Sen-sen-sen-sen-sen-sen-sen-sen-sen alcun senso È veramente difficile Ecco, questa era una cosa che noi non facevamo Ok Altra cosa che non vi si può vedere fare è ringraziare ogni volta che vi accettano a un gruppo O se qualcuno vi accetta l'amicizia Non si fa Non è come dire grazie È un'altra metodologia Infatti anche questa cosa non è Oppure che so fare battute simpatiche Dicevo che era dritta Che non sono assolutamente simpatiche Perché su Facebook non si sente il tono di voce E spesso è quello che determina la riuscita o no di una battuta Questa avrebbe fatto c***a comunque, ad esempio Vabbè, qui ero incavolato con i calzatori E sotto Manuel ha voluto correggere lo stipendio Fantastico Ah, ecco, altra cosa Rispondere alla domanda di Facebook A cosa stai pensando? Sto pensando a non si fa Non si fa Una volta, per esempio, noi facevamo lo stesso errore Oppure parlavamo in terza persona Non so se c'è qualcuno del paese che se lo ricorda Ma abbiamo avuto un ragno sottovuoto per dieci anni Qui ero incavolato non so con chi E mia sorella sotto risponde Io e il mio amore non siamo così Molto bene Qui ero incavolato con chi non andava a votare E un amico sotto che mi corregge, giustamente Ancora si poteva usare la scusa del touch screen Qui misi un cuoricione E sotto il commento dello stesso amico di prima Con ben tredici like Un record direi Qui facevo il simpatico E sotto un commento di Clara Redimiti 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 Fortunatamente queste mode poi passano E ne escono delle peggiori Continuate con gli avatar che sono perfetti Siete proprio uguali Sputati Un altro piccolo consiglio Se non siete esperti Dimenticatevi completamente Di due icone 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 Quella con scritto live E quella con scritto video party Fate finta che non le abbiano mai inventate Questo video per dirvi che Errori simili che fate voi nuovi membri di Facebook Li facevamo anche noi Anche se avevamo due buone scuse La prima è che avevamo 18 anni più o meno Ma soprattutto che Facebook era nuovo Prima non esisteva E stavamo cercando di capire il giusto funzionamento Voi trovate tutte le info che volete su internet Non sapete la differenza tra pubblico e privato? Lo cercate su internet Non sapete come si tagga una persona? Lo cercate su internet Non sapete come funzionano i video party? No, non cercatelo Che dopo fate dei disastri Se la tipologia di video vi è piaciuta Cliccate un mi piace qua sotto Forse ci farò una seconda parte Un po' più dettagliata Con altre cose strapolate Da il mio vecchio Facebook Attivate la campanella Per ricevere le notifiche per i prossimi video Ma mi ero dimenticato Se vi può essere utile Chiedetemi quello che volete sapere Qua sotto Vi farò anche un video dedicato Se volete Se avete dei dubbi su alcune funzionalità Ecco per esempio Ok, quindi finiamo Così, ciao La gente è crudele E spesso infedele Nessun si vergogna Di dire menzogna I giovani putti E gli uomini tutti Non vale il fuggire Si plachi l'ardire E gli uomini tutti E gli uomini tutti Grazie a tutti.